guarda, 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 è cazzo da nero via, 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 via scappa gambe in spalla, sacco di merda, gambe in spalla oddio, un ponte, non dimmi che crolla anche questo, eh perché se crolla questo, sono cazzo mia cioè, boh, va giù, dov'è che si va a finire grizzami le noci blocco il passaggio, blocco il passaggio devi chiedere il permesso al grande Zebotanove per uscire, sennò niente oddio no, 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 non devi passare non devi you shall not pass you have to pay muori morto, ma sei morto o no? bistia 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 Grazie a tutti